Oddio, oddio, non vai in retro, ferma, ce l'ho fatta, oi c'è una biondona, aspetta che lì entro. Dov'è? Con l'elicottero, risparo! Sei morto anche tu. No, io non sono morto, deficiente! Aia, ma hai investito uno! Godo. Vieni amico, vieni. No, cos'è quella cosa brutta? Oh, no, use. Ti riparo. Lo uso come scusa. Te la sei presa in bocca, eh brutto stronzo. L'Aparto, ho preso l'Aparto. No, aspetta, quello non mi manca. Aspetta, Arras scendi un attimo e inquadra. Ti faccio vedere una cosa bella. Guarda, guarda il muso della macchina. Ah, sì, ha più fanali. Aspetta. Eh! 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 No! No, la Stratos non si tocca. Eh, io prendo l'Aparto. Andiamo a fare un giro, va, io ho l'Aparto. Eh! Dove è andato? Ho rigato tutto, ho rigato. La fai provare. Tu fammi provare la tua. Non la rompere, se no finisci mai. No, no. E sentire il sound. Eh! Oh, no! No! L'hai rotta! Non è vero. Cosa ha fatto? Oh, la mia Stratos. Ah, tra l'altro, Ares. Macchine nuove, bisogna inaugurarle. Ma! No, eh. Eh, no, eh. Eh, no. L'ho fatto. Lo sta facendo. Lo sta facendo. Ma! Non ho fatto niente. Porca trò. L'ha rotta, porca. Non l'ho rotta! Porca trò, l'ha rotta. Laro! Sto cadendo. È più bella, guarda il motore. Ti fa la foto. Merda! No, la mia macchina! Ok, possiamo andare a fare drift. Mi puoi aspettare, amico. Non raggiungo. Ostia! Sei pazzo. Io sono in prima persona, eh, quindi è una figata. E vado. Ti inseguo. Non so dove curvare, quindi giro di qua. Fugge! Fuggo. Ehm, stia curva, che brutta, brutta. Attenzione! Cos'è successo? Cos'è successo? Che è uscito? È uscito da solo. Ora è in seguito me. Ah! Faci drift. No! Porca merda. Ma basta! Stai buono! Guarda, te la sfascio la macchina, te la sfascio. Ma... E io ho la tua, eh. Panku! Trova un bel rettilineo, bello... Aia! Bello pesante. Questo! No! Dov'è finito? Se vai in mare, vedi. Ti dico solo che il mare era meglio. In confronto a dove sono finito. Questo è finito? Non riesco a uscire. Te lo devo distruggere. No, sei uscito, sei uscito. Porca puttana! Capo! Scappo! Tago sulle scale! Da lì non mi prenderà mai! A cazzo! Lo schifo! Non è divertente! Lo schifo tutto! Porca tro... Porca... No, sono caduto! Aia, sono uscito per sbaglio. È finita. E invece! Cosa fai? Ma dai, muori! Ma non muore! È finito, Matrix! Aia! Fanculo! Che troia! Mi sparano! Mi sparano! Mi sparano! Sono mornetto! Vedo un omino che corre! Lo fermo prima che ci arrivi! E invece? Lo fermo! No! Non è morto! Non è vero! Mi è piaciuto! No! Con la tua macchina, stronzo! No! Torna indietro! Torna indietro! Non torna! Aia! Aia! Mi sparano! Mi sparano! Vieni a vedere! Sì, sì! Arrivo! Dove sei finito? Sì, sì! Scemo! Con la tua macchina sei morto, difficile! Ma cosa sto vedendo? Sono KenBlock! Non sai KenBlock? KenBlock c'è la FardRS! Ma... E' venuto nel cu... E' no, eh! Porca tro... E' no, eh! Anche questa no! Va di retro! E' fortunato, ho sbagliato lanciarazzie! Non capisco un culo! Aia! Orca! Scappo! Zico Zago! Zico Zago! Orca puttana! Zico Zago! Mi hanno investito! Sali un attimo, senti qua! Salga senza fare niente! Non sale! Non mi fa salire! Oh! O-O-O-O-O-O! Mi metto anche io il casco! Ma ancora il casco, siamo a Napoli! Ma cosa? Orca tro... Balla, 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 balla! Balla! Balla? Balla! I piedi! Sbattano i piedi! I piedi! Aia! Aia! arco